Aio! Giulietta! Non è colpa mia! Flash è scappato! Io sapevo che avresti dato la colpa a me! No! E ho perso! Flash! Tu hai detto, mamma, mi racconti, però come non voglio scoprire cosa è scoperta! E non è colpa mia! Qua idea è al cento per cento! Un momento, un momento! Avete lasciato check check da solo? Eh sì, mamma, io sono stupida! No, non c'è la babysitter! Chiedi che sia totalmente irresponsabile! Grazie a te! Ho capito! Va bene! Chi avete trovato? Non deve preoccuparsi di niente, signora Park! Sono una vera esperta di baby giardinaggio! Ho fatto corsi di rianimazione, decorazione, podologia, con ottimi voti e certificati che posso mostrare! Cari! E quando dormo li faccio ascoltare Mozart, perché tutti i baby esperti dicono che Mozart fa diventare intelligenti! E la cosa fantastica è che i bebè non stanno neanche ad ascoltarlo perché dormono! Io vorrei tanto che i miei genitori mi avessero fatta ascoltare Mozart da piccola perché io spesso non ho capito ogni volta di niente! Cari, scusa, ma non mi sento affatto tranquilla. Ti pagherò per il disturbo, ma preferirei chiamare una professionista. Ma non c'è bisogno di chiamare la professoressa! Io ho una patente speciale per tutti i tipi di pipì, anche gialla! Non è vero, Paglierino? Chi pulisce la pipì? Chi pulisce la pipì? Chi pulisce la pipì? �less prima erata! Troppo tardi, quindici anni troppo tardi Ho detto che non dobbiamo usare i poteri Lo so cosa ho detto, ascolta e me lo mettete con adesso Sganciate, ripeto, sganciate Mamma Violetta Mette i mei dei inti a golf 9, noi siamo sottotelo Annullate, annullate, ci sono ragazzini a bordo Ripeto, ci sono ragazzini a bordo No Mettici in campo le forze Non ne ho mai fatto una così grande Violetta fanno il basso No Annullate, annullate Attusate, attusate Attusate Tenetevi forte Tenetevi forte Non lo facciamo nessuno, non lo facciamo a morti Siamo a morti L'errore esplosa, non lo facciamo a morti Siamo a morti L'errore esplosiva Non vittorio Non vittorio, ma siamo a morti Smettetelo Mi sembra di ricordare che preferisci lavorare da solo Altrimenti? L'ha stritto Che cosa crudele da parte tua Beh, fa pure Sarà facile non spezzare allo stozzicamento Fammi vedere Lo sapevo, non ne sei capace Nemmeno quando non hai niente da perdere Sei debole E non sei più il mio idolo